Vergine tutta santa, strappaci dal peccato, trasforma i nostri cuori. Fa che nelle tue sante mani noi possiamo divenire strumenti docili e attenti per la purificazione e santificazione del nostro mondo peccatore. Condividi con noi la preoccupazione che grava sul tuo cuore di madre e la tua viva speranza che nessun uomo vada perduto. Possa, o Madre di Dio, tenerezza dello Spirito Santo, la creazione intera a celebrare con te la lode della misericordia e dell'amore infinito. Così San Massimiliano Maria Colbe. Grazie a tutti.